Ginecologi, pediatri, ostetriche e consigli su alimentazione e stili di vita durante la gravidanza e il postpartum. Tutto a portata di mano, basta un semplice clic per connettersi ed essere aggiornate sugli esami da fare ed indirizzate nella struttura di riferimento. La bussola virtuale per le mamme è stata pensata dall'USL 6 Ugane in un progetto unico in Italia. Il team di esperti padovani ha messo a punto un'app scaricabile sul cellulare che indica alle donne incinte e alle neomamme cosa fare e come comportarsi. Suena per esempio al 9° mese di gravidanza. In questo periodo, attraverso l'applicazione, ha prenotato gli esami con il servizio Lacchi ed è costantemente aggiornata sullo sviluppo del feto. Ti seguono dal principio e quindi dal percorso di accompagnamento alla nascita e, ci sono i consigli utili per relativamente allo sviluppo del feto e quindi anche gli stili di vita da adottare e poi c'è un'importante sezione dedicata ai diritti relativi alla maternità. Maddalena invece 3 mesi fa è diventata mamma di Pietro. Grazie all'app dell'USL si sente seguita e rassicurata nelle fasi più delicate del puerperio. L'applicazione mi è stata molto utile per seguire un po' l'andamento di tutta la gravidanza e avere tutte le informazioni necessarie sia durante la gravidanza che poi per il post gravidanza e infatti tuttora la sto utilizzando perché c'è una sezione dedicata proprio al bambino e al puerperio. L'app è pensata come una coccola virtuale per le mamme che spesso si sentono sole nell'affrontare un percorso carico di emozioni ma anche di paure come la gravidanza. L'idea dell'USL 6 Euganea, che sta già ricevendo richieste da altre regioni, è nata per mettere in rete le strutture della provincia per unire specialisti e conoscenze, ma soprattutto per intervenire nei casi di difficoltà come la depressione postpartum, ad oggi la principale causa di decessi che riguarda le donne che hanno partorito. Questa app esplora tra l'altro la dimensione psicologica a cui ci teniamo particolarmente perché è una dimensione che ci consente di individuare fattori di rischio per quella che è la depressione postpartum, che è una delle evenienze abbastanza frequenti dopo il parto. Grazie all'app, inoltre, le neomamme potranno valutare i servizi come un TripAdvisor della sanità con recensioni e consigli e poi porre domande e suggerimenti.